Ciao ragazzi, ti senti solo, hai bisogno di compagnia, è il dimenticabile, oggi abbiamo fatto un video come Dio comanda Un po' pericoloso, un po' piccantino, diciamo, se sei triste è il momento giusto per sorridere Bisogna sempre sorridere nel nostro canale, quindi vi diciamo di iscrivervi al canale e attivare la campanellina ragazzi E buona visione a questo nuovo video, ciao! Mi fa volare Alè, Alè, mi scappa a cadare Adesso Cavolo Mi scappa a cadare il Dio Sancavallo Vabbè, l'arange, l'arange come sempre l'arange E' il bravo una volta per tutte, cavolo Guarda questo, è sempre il solito Entra in un negozio e vuole cagare Ma zio, bel No, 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 lo vedrò subito Lo vedrò subito qua Ma cazzo lo faccio No Scusa, guarda con il quattro Sì Guarda che c'è uno che sta caricando nel tuo negozio Dov'è? Eh, l'è in fondo è andato Eh, dov'è? L'è in fondo Avanti, avanti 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 Oh no Oh no Madora, non si può cagare qua dentro Scusa, io ho sbagliato Ho sbagliato Guarda, la bagno dentro Sono qua vicino a 10 metri Perché sai quasi Scusa, scusa Qua dentro sono negozio Scusa Non caccare le mani Scusa, scusami Adesso puliamo Eh, fai le pancia Sì, ma scusami un attimo Ma cosa fai? Almeno cagare dentro Almeno cagare dentro una tazza La tazza, cavolo La tazza ti devo vendere No dentro di tazza Scusami, adesso pulisco Dai, ti do, vi do una mano Io pulisco io, dai ragazzi Pulisci tu? Sì, io pulisco io Il bagno, sono tolete Adesso, adesso Ale lo pulisca Adesso come si fa? Adesso puliamo, adesso puliamo Puliamo qua No, qui sono tanti Sono vendendo Non si può vendere Ma questo da vendere No Oh, polizia Metti il tuo che mi spingi Non posso io, dono mio Ma vabbè, mettiamo questo Pago io No, dai Dai, Dio santo, dai No, dai No, no Vabbè, vabbè, vabbè Pica, no, dai Pica, no, dai Non è lì Sono dentro, dentro Mercoledì, sono dentro Giovedì, sono dentro Venerdì, sono dentro Sabato, sono dentro Domenica, sono dentro